di saluto. Prego. Sono abituato così, allora un buongiorno, un benvenuti a tutti, autorità, ragazzi, ciclisti, tutti. È sempre pericoloso dare in mano il microfono a un prete con un leggio davanti, perché poi gli sembra di essere a messa e si monta la testa, poi fa le prediche di 20 minuti e non c'è più tempo per il resto, ma sarò brevissimo. Vi ospitiamo, è vero, però non è del tutto vero. Don Bosco parlava di salvezza dei giovani. E nel volantino che ho letto che c'era dentro la cartellina, ho letto che una delle attività che fanno i motostaffettisti, se posso chiamarli così, c'è scritto proprio la parola salvezza, perché effettivamente sulle strade bisogna anche aiutare chi corre a salvarsi, no? E bisogna metterli in sicurezza, e questo è molto bello. Ho sentito nel video la parola angeli custodi, e si sono visti gli angeli custodi, sono quelle persone che stanno accanto ad altre persone. Don Bosco nell'800 ha fondato la compagnia dell'angelo custode, e siccome siamo in piena sintonia, diciamo che non vi ospitiamo, ma diciamo che siete a casa, perché l'intento è sempre quello di aiutare, soprattutto i giovani anche qui presenti, che sono i nostri giovani, a capire l'importanza della loro vita attraverso la testimonianza di tante persone che con il loro tempo a disposizione gratuito davvero aiutano, e alle volte davvero salvano la vita a